Arturo Toscanini ha concluso la sua giornata. Il lutto della Scala, il più grande teatro lirico del mondo, è simbolo del cordoglio di tutto il mondo per la scomparsa del più grande direttore d'orchestra della Terra. Gente di ogni ceto e condizione sfila a New York davanti alla sua spoglia per rendere omaggio all'uomo che parlò con l'universale linguaggio della musica, anche quello degli uomini liberi. C'è il segno del lutto a Parma, sulla sua modesta casa natia. C'è un silenzio greve di ricordi nel palazzo dove risiedeva a Milano nelle sue rare visite. Nelle stanze e sulle cose aleggiano il respiro della musica da lui suscitata e il suo spirito indomito di libertà, che sono il retaggio da lui lasciato al mondo. Anima serena di democratico, dirigeva con gioia la piccola banda di lavoratori. Anima severa d'artista, non osava suonare l'organo che aveva ispirato a Verdi le divine melodie da lui interpretate. La sua vita è stata una magistrale lezione di musica durata 70 anni. Al mondo attonito degli iniziati, a quello anelante dei profani, egli ha saputo far ascoltare la musica che sta dietro le note. Il suo rapporto con essa era diretto e fondamentalmente semplice, parte del suo stesso esistere. Ora la sua sottile bacchetta è sul podio, ferma per sempre. Le note sembrano immobili sul rigo. Per Arturo Toscanini comincia la leggenda, una leggenda che reca il nome del genio.